Chiacchieravamo intanto dicendo che appunto la tecnologia a volte inganna, no? Ci affidiamo a aziende 4.0, tutte tecnologiche, robotizzate, sempre più robotizzate, manodopera ridotta all'osso, però le macchine possono sbagliare, quindi non solo l'imprecisione dell'uomo ma a volte della macchina. Indubbiamente. Quindi purtroppo bisogna stare anche attenti a questo, bisogna controllare il controllabile, ma vabbè. E, tra le altre, abbiamo altri dati da analizzare, l'età? L'età, questo rinnovo sempre il solito commento: più si invecchia più ci si fa male. Disattenti purtroppo, Quindi, forse anche i riflessi meno pronti. Sì, bisognerebbe smettere di lavorare diciamo intorno ai 45 anni, perché dalla fascia in cui ci si fa più male inizia praticamente dai 45 anni in poi, no? Invece ci faranno lavorare fino ai 70 e oltre, quindi saremo tutti invalidi. Bisognerebbe cercare di sfruttarla come leva per diminuire insomma, l'età pensionabile. No, al di là delle battute è proprio questo quello che si rileva, cioè dai 45 anni in poi si tende a farsi più male, e infatti gli infortuni mortali aumentano. Ma ci sono attività poi particolarmente pericolose, perché al di là di tutto una cosa è un'attività d'ufficio, certo, e una cosa invece è un'attività. Io stavo pensando al messaggio di prima della persona che lavora in un camion, che magari sta male, l'influenza, certo, deve ugualmente lavorare, perché poi magari bisogna vedere anche la retribuzione legata a che cosa, o se è improprio. E come fa una persona che ha 60 e passa anni ad avere l'attenzione di un trentenne su un mezzo pesante, magari se no ha un malessere, eccetera? Sì, c'è la responsabilità di stare a casa, però perde il lavoro, e come vive? Certo. Ci sono delle situazioni un po'... No, è chiaro che ci sono dei lavori che dovrebbero fare i giovani, però poi questo è una considerazione che non considera la realtà delle cose. Ecco. Però insomma questo è sicuramente uno dei motivi. Con l'età probabilmente i riflessi tendono a diminuire e quindi uno più facilmente si mette in condizione di farsi male. Però anche di nuovo è l'azienda che dovrebbe in questo caso come dire, riprogrammare l'attività lavorativa della persona, sì, adeguandola anche al suo passare degli anni. Senza lasciare a casa il povero lavoratore di 60 anni che non riprenderà più la pensione. Oddio, ci sono dei lavori che probabilmente uno a 60 anni non può fare e sono incompatibili, però ripeto, bisogna anche considerare questo, tant'è che a livello di legislazione è scritto chiaramente che quando si fa la valutazione dei rischi bisogna considerare anche le differenze di genere e di età. Quindi nella valutazione dei rischi appunto uno deve considerare che questa attività fatta da un giovane ha un livello di rischio X, certo, fatta da un anziano un livello di rischio X più qualcosa. Certo. Un'altra cosa, le malattie professionali sono un altro spaccato, perché sì, parliamo di incidenti, quindi il fatto che capita, sì, ma la malattia invece si manifesta invalidante, o può essere anche una malattia che porta a conseguenze mortali. Certo. Sono annoverate nelle vostre ricerche? Allora, in questi dati che oggi io non abbiamo dati relativi alle malattie professionali specifici, però ho piacere di parlare di questa cosa perché nelle aziende ancora oggi si presta molta attenzione all'infortunio, ed è giusto che sia così. Però, come dicevo prima, molte aziende hanno iniziato a ridurre gli infortuni in modo molto molto importante, arrivando addirittura ad avere 0 infortuni. E queste aziende incominciano a preoccuparsi dell'altro fattore, che è appunto la malattia professionale. L'esempio, perché prima lei mi ha fatto un esempio a cui non avevo neanche pensato, con una malattia va a pensare l'asbestosi, altre malattie, invece potrebbe essere semplice mal di schiena. Esatto, no, ma è proprio così, cioè la prima malattia professionale come numero diciamo di casi denunciati sono le malattie collegate con la postura, ossia io ho più usato il termine mal di schiena, cioè con la movimentazione di pesi, carichi, eccetera. In un certo modo. E la cosa da un lato è anche facilmente comprensibile perché è un'attività lavorativa diffusissima, la maggior parte dei lavori richiede di spostare dei pesi, quindi quasi tutti noi durante la nostra giornata lavorativa spostiamo pesi più o meno pesanti. Per cui tutti lo fanno, probabilmente molti lo fanno male, ed ecco che alla fine
perché la malattia professionale dà un risultato a distanza di anni, no? È più subdolo rispetto all'infortunio. L'infortunio accade immediatamente, cioè causa-effetto immediato e si capisce. La malattia professionale invece dà risultati negli anni, quindi negli anni si capisce che quella persona è stata soggetta a una movimentazione eccessiva, scomoda, eccetera. L'azienda dovrebbe riqualificare il collaboratore, è vero, ma poi ne deve assumere un altro per coprire quello che si sposta. Questo non è possibile sempre, perché il costo della manodopera in Italia non è gratuita, si assume se si è costretti, non si può nemmeno incolpare troppo i datori di lavoro. Certo. Infatti, ripeto, è chiaro, come dicevo prima, certo. La realtà dei fatti poi è che se una persona sa fare quel lavoro, quindi è anche difficile ricollocarla. In alcuni casi si può fare, in alcuni casi si può limitare, in altri evidentemente non si può fare nulla. Lo stress è una malattia professionale? Lo stress può essere una malattia professionale. Perché so che sono state fatte delle indagini da cui è emerso proprio che lo stress può essere, tra virgolette, invalidante per certe attività che richiedono particolare attenzione, eccetera, però sono molto stressanti, magari per i ritmi richiesti o per la ripetitività. Può essere anche una causa di infortunio. E può essere una causa di infortunio. Spesso in realtà è una delle cause, perché come dicevo prima, le cose non sono mai così semplici, no? Causa-effetto, sono più cause, magari con un effetto. Un lavoratore quando sbaglia è anche perché è messo sotto stress, no? Infatti, perché è stanco, perché ha delle scadenze e via dicendo. Quindi lo stress e tra l'altro lo stress, sempre dal punto di vista di norma di legge, è uno degli elementi che vanno valutati come fattore di rischio. Dopodiché la valutazione dello stress è una valutazione complessa che richiede tra l'altro delle competenze specifiche. Ci sono degli psicologi sostanzialmente che in questo caso possono aiutare l'azienda a identificare se vi sono dei fattori di stress. Cioè, è chiaro che quando si parla di stress nell'ambito lavorativo bisogna considerarlo in termini di fattori comuni nell'organizzazione, no? Certo. Poi il singolo può essere stressato perché magari si porta lo stress da casa piuttosto che da altri ambiti. Infatti non deve essere legato a un certo tipo di attività svolta. Per cui quello che diventa importante è analizzare se in quella determinata organizzazione ci sono dei fattori di stress particolari che determinano appunto degli effetti negativi sulle persone. Una domanda ultima, percezione del rischio c'è oppure no? Quindi questo fattore umano, diciamo della sensazione che un'attività sia rischiosa ha rilevanza, esiste nella componente incidentistica? Fondamentale, tant'è che di nuovo nelle aziende più virtuose di cui parlavamo prima, che quindi ci si incomincia a preoccupare anche di questo aspetto, cioè dell'aspetto comportamentale di percezione del rischio, eccetera, si arriva al punto di fare delle, come dire, analisi per vedere se la valutazione dei rischi effettuata dal datore di lavoro corrisponde a una valutazione dei rischi fatta con il lavoro. E tante volte non è così. Ecco. E spesso anche i lavoratori hanno una percezione sbagliata e quindi bisogna ricontrollarle, riallinearle, perché altrimenti si sottovalutano gli aspetti importanti. Ingegnere, grazie mille, siamo arrivati al termine, quindi grazie di averci supportato, di averci dato questi elementi. Servono per sensibilizzare tutti quanti voi, anche chi sta a casa e non lavora, a fare grandissima attenzione a quello che si fa ordinariamente, perché tutto può essere rischioso. Quindi essere presenti a se stessi è forse la cosa migliore, la prima regola di prevenzione per non incorrere in situazioni che poi possono essere anche veramente disastrose. Grazie ancora, grazie a Vega Engineering di averci supportato in questo e a voi di averci seguito. Appuntamento come sempre domani.